sportellate con Pantaleoni e Latini per tutta la gara e per 45 minuti non ha trovato spazi per colpire. Più che il migliore in campo è stato l'uomo che ha deciso il match con la zampata mancina che ha portato i 3 punti in casa dei rosanero. L'uomo della provvidenza, Alessandro Di Nardi, voto 7,5, cinico. Muro umano, la Roma ci prova in tutti i modi a segnare, ma le sue parate sono una gioia per gli occhi di chi le guarda e del suo allenatore, che avrà benedetto il fatto di averlo in squadra a fine partita. Giuseppe De Bernardo, voto 8, saracinesca. Tripletta e prestazione pazzesca, corsa, grinta e tecnica. Un calciatore completo che spiana la strada al largo successo della Venere. In più gioca a memoria con i compagni che si trova a fianco. Può essere lui il cambio di marcia che cercava Mirko La Rosa. Ibrahim Bungura, voto 8,5, turbo. Francesco Fernetti si riconferma sinonimo di solidità e concretezza. Il pronto riscatto del Cotton Club parte dal numero 11 che con una doppietta e tanta intensità guida i suoi verso la vittoria. Francesco Fernetti, voto 8, Grimaldello. Apre le danze con un bel diagonale non trattenuto da Francioso, lodevole per il grande movimento e l'aiuto alla squadra per tutto il match. Sinistro educatissimo per uno degli uomini simbolo del Cottini, che sale e che va. Diego Di Vittorio, voto 8,5, Pibe.